Tasso primo, occidentale. Tra luce e sogni, la terra in sua struttura, che il suo verde instancabilmente muta, e non ha bisogno di pensare. Hai lo strazio della memoria, le genti rosse, le anime strappate là a occidente, sopra i monti ventosi nel sud-ovest, dove il vento nero serpente, le gambe infinite, viene e viene, turbina intorno, correndo, levando i canti sopra i monti ventosi, ai che agli irochesi, creatori di rumori, la memoria trema e trema, l'eco trema alla montagna nera dei Navajos, al tempo della bianca aurora, al tempo dell'azzurra sera, il pascolo... al tempo della bianca aurora, al tempo dell'azzurra sera, trema alla montagna sempreverde, dove le nubi cantano, le nubi ai bianchi archi brillanti di luce lontano là, sulla montagna bianca occidente, sotto il tramonto che il sole, cavallo rosso, monta e un povero uomo porta i canti nella mano. Se come materia pura trema, e trema in sua struttura e non si avvede di cambiare, né si cura di chi diviene ed è mortale, quale negli echi di un alto sentire iuxos caibatos. Per chi non conosce il greco, sono i termini che definiscono il sublime, il più alto e il più basso. Qui la contaminazione era addirittura con i canti dei Pelle Rossa, l'avete capito. Ci spostiamo verso nord, in Tasso II, boreale. Ingigantiva, sotto le costellazioni boreali, un sogno sterminato di lussuria, un suono azzannante nelle carni, il silenzio indicibile delle vette. Allora che alto dalla siringa il canto si levava del dio caprino, solare occhio rifulgente. Il meriggiare era allora stravolgente dei fauni Stefan, quando il bosco celebrava nell'oro i misteri della sera. Se per le balze alte dei monti si aggirava cedevole alle preghiere del poeta, il dio col quale a giocare furono adusi e ninfe e dei nell'affanno lubrico a mezzogiorno. Allora, da una cupa paura, ancora tutto dall'uomo archiloco poteva essere atteso, e che le fiere scambiassero il pascolo marino coi delfini, e che i delfini con esse i boscosi monti. Ma quale campana dalla vetta oracolante della Verna, quale iuxos caibatos? Il Tasso III, est globale, l'est assomma tutti i mali e le speranze del nostro mondo. Tom Perkinson, count me out, quando i rifiuti e le acque di scarico riempiranno fino alle creste i canyon, spianando le dune dei deserti e ingozzeranno di morte i pesci alle foci dei fiumi avvelenati, count me out, e in vetta il pianto e il grido, l'eco dal petto profondo e maestoso della natura, quale campana dalla vetta oracolante della Verna, quale iuxos caibatos. Su, il Tasso IV, Australia. Se vi si inclina la voce, cercate di comprendere quando leggerò questo. Dalle rughe montane, di altipiani che sono schegge di luce e specchi del largo occhio domato del boreale toro celeste, un urlo nell'eco, un urlo solo, lo stesso, si frange e rimbalza fino alla terra non terra dei giganti, delle foche, degli albatri spossati, dei leoni marini, scivola lungo le enormi pareti di ghiaccio del ferito moreno, accende calpestio di xilofono nei piccoli iceberg del lago argentino, che il mondo, alla fine del mondo, dei sogni ad occhi aperti di Sepulveda, Terru, Chetwin e dei combattenti anarchici caduti in piedi nelle fosse da loro scavate, resti
patria del vento che smemora, fischiando il silenzio tra le grigie fessure e le foreste pietrificate, metafora azzurra del limite e ancora terra del diavolo. E c'è un terzo punto, perché la tetralogia si compie con una pentalogia. È intitolato chiaramente quale? Dobbiamo dare la risposta. E dunque, nei cieli ridondanti di suoni, nell'urlo di pietra dei monti, nel vaticinio straziato delle sibille amazzoni d'abissi, quale? Quale, quale? Quale iupsos caibatos? Già dicemmo essere un pinnacolo il silenzio che s'aderge sul bruire sordo di parole. Ma qua, quale iupsos caibatos sarà quella parola che dice quel silenzio?